La culla del silenzio. È una culla il silenzio, avvolge tra le braccia della notte. Una voce canta una ninna nanna, profuma di mare in tempesta, brucia come un incendio rovente. È una culla il tuo respiro, ma carezza da lontano. Sorride nel sonno il tuo viso, nel preludio notturno e al risveglio dell'alba. È una culla il tuo ricordo, m'inebria i sensi e l'anima, non sfiorisce mai. E sussurra sospirando nel buio, ti amo. Viaggio. Ieri è già un ricordo, immerso tra onde tempestose. Nubi oscure accompagnano lo scorrere lento del fiume, oscurando distese da assonnati ulivi, abbracciati nella fitta nebbia. Volti sconosciuti e distratti, vagano cercando il tutto o forse il niente. Paesaggi silenti s'allontanano e l'anima mia nella pace. La mente volteggia come foglie gialle mentre il treno scivola sui binari tinti d'autunno, portandomi da te. Non lasciare, non lasciare che la luna s'addormenti senza aver baciato il sole. Non lasciare che il vento soffi lontano senza aver abbracciato il mare. Non lasciare che l'onda rientri senza aver accarezzato la riva. Non lasciare che l'ultima rosa muoia solitaria fra la neve. Non lasciare che i miei occhi non si specchino più nei tuoi. Non lasciare che il silenzio cancelli il tuo ricordo. Giglio nero. E mi ritorna in mente una sera di novembre. L'imbarazzo dell'incertezza e i battiti impazziti d'un cuore sopito ed abbandonato a se stesso. E mi ritorna in mente il brivido gelato sulla pelle, il tuo profumo e l'incendio nei tuoi occhi ardenti. E mi ritorna la certezza di averti ritrovato dopo tutta la vita, a rincorrerti senza averti mai incontrato, nemmeno nei sogni. E mi ritorna la paura di perderti ancora e il destino già segnato in una scia di stelle nella galassia tenebrosa. E mi ritorna il dolore lacerante dei giorni tristi e dei fiumi straripanti di lacrime su un viso vitreo. Oramai mi ritorna tutto. Non ho più freddo, non piango e non ho paura. Mentre poso un giglio nero sul tuo ricordo. Il pericolo del vento. Un brivido sconosciuto sospinge tra infuocate braccia, guida in una notte d'autunno, ricordando il suo eterno pericolo. Scandisce la sinfonia dell'ora tarda, avvolge in un caldo idillio e lascia solitario il gelo del vento. Nubi ed ombre, sussurri all'infinito, lievi, soavi e poi parole urlate, gridate all'indifferenza, alle false verità, alle ombre del passato e del presente. Sussurri che volano dall'anima verso le nubi lontane ed il vento li spazza via con le sue ombre. Parole che racchiudono una storia immensa che mai vivrà e mai morirà. Una storia rinchiusa nello scrigno della vita, eterna, eterea, impalpabile, forse una vana illusione d'amore. Non ho voluto dirti addio, non ho voluto dirti addio. Lo dici a chi non vuoi più incontrare, a chi non vuoi nemmeno ricordare, a chi ti ha fatto soffrire. In ognuno c'è del bene. Inaspettatamente mi hai dato cose inimmaginabili, talvolta gioia e tristezza, dolore immenso e lacerante. Quando inesorabilmente ti defilavi, mi sorprendevi, sono felice. Non ho voluto dirti addio, ti ricorderò per sempre. Adesso lo spettacolo va in scena. La vita mi ricorderà di te. Non ho voluto dirti addio.